Noi siamo sempre stati uniti, sin da bambini Non potevamo mai immaginare che sarebbe scoppiata una pandemia più forte di noi Per la prima volta nella nostra vita ci siamo allontanati Ma ragazzi, ma anche a voi non fanno uscire? Noi giovani siamo stati più colpiti Ci siamo resi conto che niente è scontato E anche bere un caffè con un amico può essere un momento unico Ci siamo trovati soli E' lontani dai nostri amici Le nostre case erano prigioni E' ufficiale, tutti fuori dal 4 maggio Ha conferito il saluto Sarà bello abbracciarsi Grideremo ancora una volta Era ora Era ora Era ora Era ora